Questa è la testimonianza ufficiale nel video, quindi mi ufficializzi che ho il tuo benestare per dire a tutti quanti che il percorso da fare è questo qui, Corno alle Scale, percorso d'anello fino a Punta Sofia. Allora, dalle foto mostratemi non ne vinco una particolare difficoltà psicologica, quindi io in questo momento, la piena facoltà mentale, dico che sì, si può fare. Buongiorno. Sto aspettando Simone che deve venire qui perché poi siamo in direzione Corno alle Scale, che è verso Bologna, quindi non era assolutamente di passaggio. Fuori c'è una temperatura che è qualcosa di meraviglioso, cioè io resterei con questa temperatura per il resto della mia vita. È arrivato Simone. Ah, proprio subito così? Ma stai scherzando, beh. È sempre il momento di fare un video. Siamo arrivati a Corno alle Scale. Lui stavolta è vestito da cowboy. Aspetta. Alla Madonna. Adesso ci cambiamo, la giornata è promettente. Vediamo dove cavolo è l'inizio del percorso. Siamo al rifugio Cavone. Ci siamo fermati nel primissimo rifugio Cavone, poco distante da dove abbiamo parcheggiato. Qua c'è già un piccolo laghetto, ma soprattutto c'è fresco. Talmente fresco che mi sono dovuto mettere una giacca perché si sta da Dio. Nel mentre Simone è in bagno volevo dirvi che noi dobbiamo andare là sopra, ma non facciamolo sapere a Simone. Super inizio del sentiero, si parte costeggiando questo piccolo ma graziosissimo laghetto. Dobbiamo prendere il sentiero verso Balzi dell'Ora, Corno alle Scale, quindi let's go. Balzi. Tanto l'inizio del sentiero sembra molto molto carino, con questo ponticello. Intanto all'inizio si prospetta subito molto bellino. Lui è già stanco? No, non è vero. Sì. Poi senti anche il rumore del fruscello, il rumore del ruscello. Mi ricorda molto San Benedetto in Alpe in questo piccolo frangente. I primi 100 metri di dislivello sono stati affrontati, direi, egregiamente. Il percorso è sempre boschivo in questo tratto, dobbiamo seguire sempre il sentiero 337, come ci suggerisce questo cartello qui. Simone lo sta affrontando in totale disinvoltura e si prosegue, salvo punti carini o bellini, ci si risente tra altri 100 metri. Ricordando che dobbiamo farne 600 e qualcosa in 2,5 km. Oh, che bella cascatella! Siamo arrivati in un giardino botanico, che bella questa parte, porca puttana, ma io qua ci torno. Se il sentiero fosse largo così, quanto ti darebbe fastidio? Tanto. Porca puttana. Ok, questo presumibilmente potrebbe essere l'ultimo tratto boschivo, tratto molto gradevole. Ok, abbiamo fatto 20 metri, in realtà sembra che sia un altro video completamente. Che figata! Eccola là, dovrebbe essere Punta Sofia, andiamo a trovarla. Questo qua è il primo bivio, diciamo, di qua si va per Corno alle Scale, in realtà non interessa a noi dobbiamo andare via per di qua. E quindi là sopra dove c'è quella croce per Corno alle Scale, per i Balzi dell'Ora. Continuiamo quindi per il sentiero 337. Balzi. Nuovo bivio, là c'era il vecchio bivio. Ora da qui ritorneremo all'interno di un altro piccolo tratto boschivo prima di affrontare l'inevitabile. Questa parte boschiva è molto carina, sebbene sia effettivamente un po' in pendenza, come ci suggerisce il fiatone di Simone, e ci lascia anche un piccolo spiraglio per guardare la cresta che faremo poi. Comunque, piccolo suggerimento: se mai doveste fare questo tratto qui, portatevi un Siro antivipera. Dicevo, se fate questo tratto qui, vi consiglio caldamente di tenere le braghe lunghe anche se fa caldo, perché si passa sempre a contatto con dell'erba, fiori e via dicendo, quindi beccarsi le zecche è veramente un tiro di schioppo. A meno che voi non vi siate fatti una doccia nel front line. Esatto. Questo spiraglio di luce lascia presagire che stiamo per arrivare ufficialmente verso la parte crestosa. Ah, eccola là, infatti, la parte crestosa. Ok, quindi siamo usciti dal boschetto della nostra fantasia. Qua c'è il bivietto dove dice: sei sicuro? 129, Corno per i Balzi dell'Ora, 0,50. Oh Cristo! Che puttana! Non l'avevo visto. Voglio vedere la reaction, bell. No, non a destra. Dritto. La Madonna! Appennini tosco-emiliani a perdita d'occhio. Ecco, tipo, se la cresta fosse tutta così, ti infastidirebbe? Ma non è tutta così, vero? Forse non tutta, ma buona parte. Beh, no, a parte il fatto che lo vedi quello là? Quel buco, diciamo. Sì. Ecco, là è il sentiero che dobbiamo fare. Però poi ci arrampichiamo fin lassù. Ma scherzi? No, non è uno scherzo. Andiamo pure.
Dai bello, so che ce la fai. Ed è dunque in questo punto che finisce la nostra avventura, poiché laggiù c'è uno strapiombo, qua giù c'è uno strapiombo e il nostro micolo in fondo sente un lieve fastidio, bloccato duro. Questa volta non si scherza, si torna indietro. O faremo l'altro sentiero, allunghiamo un po' di più e facciamo l'altro. Giuro che tornerò presto. Eccoci di nuovo qua al Corno le Scale, questa volta con una persona più temeraria di Simone. Ragazzi, siamo arrivati ai bassi dell'ora, c'è una piccola sorpresa, si torna indietro. No! Siamo scesi un attimo perché abbiamo visto che era impraticabile per il qui presente. Non ne vinco una particolare difficoltà psicologica. Vedete questa gamba che si muove? Non la sta facendo muovere lui, ha delle convulsioni e più gli ho detto occhio che qui si inciampi un attimo. Quel che fatto è fatto, si torna indietro, si cambia sentiero, si cerca comunque di arrivare là sopra perché noi non è detto comunque. Non è detto, ma noi non ci battiamo d'animo, quindi non serve che siate esperti, l'importante è che non soffriate di vertigini. Se soffrite di vertigini, scordatevi questo sentiero. Here we go again. Ok, siamo ritornati a questo famoso bivio. Questa volta non percorreremo questo. Se adesso torniamo là, non ce la faccio, poi torniamo indietro. E quindi niente, andiamo a Corno le Scale, però per questo sentiero qui, 3:35. Ragazzi, abbiamo intrapreso il nuovo sentiero. Prima eravamo là, vedete dove c'è quella parte lì che fa una curva? Esatto, prima eravamo esattamente in quel punto lì. Si ritorna a fare un tratto boschivo che poi sicuramente ci farà uscire di nuovo. Aspettate che Simone ha fatto amicizia. Ti ha fatto coraggio? No, non l'abbiamo realizzato. Io dico che secondo me te vai più forte. Stiamo quasi scollinando per poi salire in cresta. Abbiamo quasi finito la parte semiboschiva, diciamo. Simone è completamente alienato. Purtroppo, essendo Ferragosto, c'è un po' di gente. Io la gente in montagna la odio, anzi se vado in montagna è proprio per evitare la gente, però fa lo stesso, dai. Comunque il sentiero è molto bello. E quindi nulla, adesso saliamo su per di qua. Con le scale, 45 minuti, tac, siamo in orario, ci siamo anche fermati, siamo un po' lentini, quindi diciamo che quel cartello è molto ottimistico. Potete notare dalla massa di gente, potete capire perfettamente che stiamo intraprendendo il sentiero da Pussi. E non è un caso se sto inquadrando Simone mentre lo dico. Comunque fondamentalmente noi dobbiamo arrivare là e ci saremmo arrivati là da sinistra se avessimo continuato il percorso che abbiamo fatto prima. Comunque in un modo o nell'altro là in cima ci arriviamo. Piccolo momento di ristoro. Caputtana. Oh, ma dai! Ma sei bastardo! Andiamo a vedere quel punto lì. Sì, è onesto. Guardala lì, guarda lì. Guarda che biria. Guarda che biria. Ehi, menona. Approfitto di questo momento di attesa per farvi vedere che quella lì è appunto la cima. Noi prima eravamo là, in quell'esatto punto là. Siamo a 1700 metri di dislivello, mancano 1700, mancano gli ultimi 200 erotti, non mi ricordo più quanto era alto, 1936 forse, non mi ricordo più. Simone è agonizzante duro. Possiamo ammirare il balzo dell'ora visto da sopra, diciamo, quasi. Ci incroceremo con quelli là. Simone è là, è la più totale dispersione. Adesso in questo preciso istante probabilmente si è reso conto che questa non è la cima, ma che la cima è quella lassù e mancano ancora 100 metri di dislivello. Simone, mi dispiace tanto. Ultimo tratto. Questo era il panorama meraviglioso, mentre questo, quello là, è Simone completamente dilaniato. Andiamo su a fare un po' di cinemino. Battiti al minuto. Muori. È sempre più vicino tu però. Vi presento Croce Sofia, altitudine 1900 qualcosa, anche se il mio altimetro patocco segna 1860, ma dovremmo essere 1900.
piccolo momento di rifornimento, poi scendiamo giù per di là verso il lago Scafaiolo, anche se dalle foto che ho visto mi sembra più schifaiolo che altro. Ma non si parla con la bocca piena. Hai ragione. Domanda scusa. Sta facendo lui la foto. Questa volta io ho portato da mangiare una... cosa si chiama? Una Bauli. Questa è il sacchetto a 1900 metri. Siamo ripartiti, stiamo costeggiando la nostra cara Punta Sofia. Sentiero 129 verso il lago Scafaiolo a un'ora da qui. Cazzo, abbiamo già percorso un bel po' di strada, eravamo là 2 secondi fa. Abbiamo appena spottato il lago Scafaiolo dalla distanza. Da là. Si può sentire l'esatto momento in cui il tuo cuore si infrange. Ralph. Sei un fighetta! Con tu lago Scafaiolo, proprio uno sputo d'acqua artificiale lì. Secondo me quello non è neanche un lago, è semplicemente un accumulo di urina di tutti gli escursionisti che sono venuti qui. Rapiamoci su e vediamo se il rifugio è quello là in fondo o se è quello oltre sta bazza qua. Suppongo sia questo. Giudicare dal numero di persone, mamma mia che schifo. Il mio odio per le file e i luoghi affollati ha avuto la meglio su la mia fatica, quindi per dire forte, questa idiosincrasia sociale ha fatto sì che ci fermeremo in questo lago Scafaiolo giusto il tempo di attraversarlo. Ci siamo lasciati alle spalle il lago Scafaiolo e siamo arrivati a questo piccolo bivietto e noi prenderemo il passo della Calanca andando via per di qua. Altro piccolo bivio. Allora, per di là c'è lo Spigolino. Allora, beh, stando alla cartina, sì, noi dovremmo salire lassù. quindi abbiamo finito di salire tu. Sì. No, c'era un altro pezzo, Ascolta, c'è l'altimetria. un sentiero lì che va in basso. Sì, ma porta da un'altra parte, sicuramente si va lassù, poi si scollina e si va dall'altra parte. Ecco il cazzo che ci vuole. Vai a fare in culo. Alla fine Simone è arrivato è arrivato qua su comunque. E dobbiamo prendere questo sentierino qui che ci porterà in Culonia. Ragazzi, piccolo momento di defiance. Tutto questo sentiero che abbiamo fatto da quella cima fin qui è errato. Simone, quando guarderai questo video ti chiedo profondamente scusa. Eccoci qua, di nuovo qui sulla cima. Il sentiero che dobbiamo percorrere è quello lì e costeggia, sta qui, fa così e va via per di là. Io mi auguro con tutto il cuore che Simone ce la faccia. Ragazzi, questo sentiero qui è una figata, ma è tosto, È tosto guardare in giù, tosto scendere mentre c'è tutta questa vallata attorno. Complimenti Simone, complimenti belli. Si scherza, ragazzi, ma vi garantisco che quello lì è terrore puro. Vi garantisco che non sta fingendo, anche se non soffro proprio di vertigini io. È comunque una vista piuttosto ampia da questa angolazione qui. È intenso come pezzo. Bravo Bel. Lo senti un po' meglio qui? Cioè, fa cagare uguale, ma nel senso un po' meno ripido. Voglio che tu sappia, Bel, che quando avrai un figlio gli farai vedere questo video e sarà orgoglioso di te. Spero almeno la metà di quanto lo sono io in questo momento. La prossima volta che si fa un'escursione a
prescindere dal suo grado di difficoltà, la fai da solo No, da solo no. o con tuo fratello o con chiunque altro. E poi e solo Ti poi. chiedi come la prenderebbe Simone, ti dai una risposta e se la risposta è al di sopra del Simone mi farebbe perdere troppo tempo per fatica e crisi di panico, allora no, Simone non è fatto per quell'escursione. Fair enough. Secondo, vai a fare in culo. Piccola sosta da quest'alberello qui marcato Kai. Abbiamo appena finito di mangiare, abbiamo riso e scherzato. Non è più terrorizzato come prima, ha ristabilito un attimo La mia sanità mentale. la sua sanità mentale, perché non gli ho ancora detto. Vabbè, no. Sto scherzando. Stiamo per arrivare al bivio, mamma mia. Dopo devo fare un check delle zecche perché sto passando in mezzo alle magrebane. Il momento serietà è finito, serietà dovuta un attimo alla mia solidarietà dell'attacco di panico di Simone. Cosa dice questo posto? Grazie al cielo Simone è più lento, come mi sono girato, tac, ho scoperto, quello è il bivio. No, ho mentito, quello è il bivio ma non è il bivio che serve a noi. È presente questo qui? Sì, qui è da dove spunteremmo fuori se dallo scaffaiolo avessimo preso la parte bassa invece che salire sul monte. Tipo quelli. Da lì saremmo spuntati fuori. Quindi il bivio... Infatti li vedo freschi. Occhio che è anche pericoloso, rovinare tutto quello che abbiamo fatto prima un attimo. Tra non tanto, di questo ne sono piuttosto sicuro, incontreremo il famoso bivio a 3 vie. Abbiamo un 33% di possibilità di imbroccare quella giusta. Questa parte rocciosa è tutto a posto. È tutto a posto. Allora, è vero, qui se cadi muori, ma... Ma dove cazzo dobbiamo andare? Lassù. Tranquillo, Bel. Tranquillo. Piuttosto vai un pelo più in su. Non preoccuparti. Non farti ingannare dal fatto che tutta questa roccia qui è estremamente sgretolabile. Passi per questo tratto qui, come neanche. Passa per qua su. Bel. Non lo noti neanche. Se non te l'avessi fatto notare tu staresti ancora parlando di Assassin's Creed. Non abbiamo mai parlato di Assassin's Creed. Comunque, ci sei. Nulla di più di quello che hai fatto sul baldo con quello strapiombo. Ok, questa è una piccola crestina, ma è tutto sotto controllo, Bel. È già passato. Prima noi eravamo lassù, mentre là si può notare Punta Sofia. Questo è ufficialmente il punto in cui si ritorna dentro al bosco. Sei contento? Ma è anche figata il bosco. Bene ragazzi, siamo arrivati al bivio. Di là si va allo scaffaiolo, che è da dove arriviamo. Per qua su, a occhio, al 339. Nella cartina non è segnato. Per di là si va verso il passo del lupo. Noi abbiamo imboccato il 339 e tra poco vi so dire dove porta. Forse tra poco. Pare che il sentiero fosse quello giusto. Non ti abbandonano mai i precipizi, bel. Siamo in mezzo al boschetto. Questa parte qua è particolarmente carina. Stavo contemplando il fatto che lassù fosse il punto critico dove c'era la parte un po' infame. Siamo arrivati a decisamente il penultimo bivio. Questa qui è la strada che ci porterà verso il rifugio. Ok, siamo spuntati fuori per di lì. Ci siamo ritrovati in questo luogo di perdizione. Ho visto la luce! Siamo ritornati sulla strada asfaltata che presumibilmente ci porta al rifugio Cavone. No, io voglio dove credere. Siamo arrivati alla fine. Lui vive soltanto per quella birra. La birra che si trovava là. Ci stiamo cambiando. Siamo leggermente cotti. Siamo. Opinioni? Ah, è vero, sondaggio del fine. No, non è ancora il fine. Siamo finalmente ritornati al rifugio Cavone. Io mi prendo una bella torta di mirtilli con 2 Heineken e uno Jägermeister. Dimmi un po', escursione, sondaggio. Bella, da 1 a 10? Sì, da 1 a 10. 4. Ok. E il percorso boschivo ha alzato la media. Fatica? Da 1 a 10 facciamo 10 quindi? Tenendo conto del fatto che ho scalato la stessa montagna 2 volte, ne ho scalata una per sbaglio e siamo stati nel bosco più del dovuto, fatica 9. Ok.
doppio. Ma dai, sai che io non sento tanta fatica? Io penso che a fatica sto a 5, 6. Ok, e per quanto lo rifaresti in questo istante? 20.000. Stavolta è alzato, stavolta è alzato. Va bene, fine sondaggio. Adesso mi pappo la gustosissima torta ai frutti di bosco. Comunque adesso io non vorrei dire, ma ho appena trovato la mia anima gemella. Sai dove potremmo andare che mi piacerebbe tornare? Non è fastidiosa? Sentire un inolot. Mamma mia! Oh cazzo che paura!